Un compagno, un uomo dello Stato, ha tradito. Non è il primo e non sarà nemmeno l'ultimo. Si tradisce per soldi, per sete di potere, per una fantomatica ragione di Stato. Ma lo Stato siamo noi, noi e tutti i cittadini onesti che guardano a questa partita con fiducia. Dovete sapere che ci sono tante teste di minchia, teste di minchia che sognano di svuotare il Mediterraneo con un secchiello. Quelli che sognano di scongelare il Polo Nord con un fiammifero. Ma io ho conosciuto il più testa di minchia di tutti. Un uomo che sognava di sconfiggere la mafia applicando la legge. E per questo l'hanno ucciso. Oggi il suo sogno lo continueremo noi. Che siamo teste di minchia come lui.